Secondo me. Ciao a tutti, continuiamo con vocante. Ennio il secondo Omero, la vita. Dalla Magna Grecia a Roma. Quinto Ennio fu originario della Magna Grecia. Nacque nel 239 a.C. a Rudiai, a pochi chilometri da Ordinera Lecce. Diceva di avere 3 cuori, perché conosceva perfettamente 3 lingue: il greco, il latino, il losco, lingua italica molto diffusa nella Italia meridionale. Durante la seconda guerra punica combatté in Sardegna e da qui Catone il censore, che evidentemente ne aveva riconosciuto e apprezzato le doti intellettuali. Lo condusse a Roma nel 204 a.C., quando il poeta aveva 35 anni. Tra fautori della ellenizzazione. A Roma Ennio conquistò il favore degli illustri personaggi schierati su posizione diversa da quella di Catone, fautore di quel processo di ellenizzazione della cultura e della letteratura romana, a cui il poeta avrebbe portato con le sue opere un notevolissimo contributo. Sappiamo infatti che fu legato da profonda amicizia a Scipione l'Africano, l'eroe della seconda guerra punica, di cui celebrò le imprese sia nel grande poema epico storico, Amales, sia in apposito poemetto intitolato Scipio. Ebbe inoltre tra i suoi protettori Marco Fulvio Nobiliore, importante uomo politico e promotore della cultura greca a Roma, il quale lo volle con sé nella campagna militare contro gli Etoli, combinata nella presa della città di Ambraccia, 189 a.C. Ennio celebrò poi la impresa negli Annales e anche in una opera intitolata Ambraccia, probabilmente una tragedia pretexta. Nel 184 a.C. Ennio ottenne la cittadinanza romana, morì nel 169 a.C. Gli Annales, un poema nazionale ispirato ai modelli greci. Composizione e tradizione. L'opera principale di Ennio è un poema epico in 18 libri intitolato Annales, composto nel corso di molti anni e pubblicato dall'autore stesso, probabilmente a gruppi di libri, a mano che veniva scritto. Del vastissimo poema si conservano frammenti, per la maggior parte costituiti da un solo verso, per un totale di circa 600 versi. Il titolo, il genere letterario. Ennio prosegue i filoni inaugurato da Nevio del poema epico storico di argomento romano. Egli sceglie un titolo, Analisi, che indica l'ordine cronologico della narrazione e insieme la intenzione di non raccontare soltanto un episodio della storia romana, come aveva fatto Nevio, incentrando il suo poema sulla prima guerra punica, ma tutta la storia di Roma. Quindi lui non voleva fare come Nevio, che ha incentrato tutto sulla prima guerra punica, ma voleva fare qualcosa che riuscisse a inglobare tutta la storia di Roma. Dalla origine all'età contemporanea, mio amore. I piedi. Il titolo rimanda infatti sia ai documenti ufficiali in cui i pontefici registravano, anno per anno, i principali avvenimenti politici militari, sia alle prime opere storiografiche iniziate a Roma negli anni della seconda guerra punica. Il rapporto con epos greco.
Poema nazionalistico dunque, come quelli neviano, ma esteso alla intera storia romana e con una innovazione tecnica fondamentale rispetto al predecessore. Ennio, per primo, abbandona il Saturnio per adottare l'esametro, il metro dell'epos greco. L'ispirazione poetica. Il tema del poema che dà inizio al suo canto perché è ispirato da una figura divina compare per la prima volta nella poesia omerica e nel corso dei secoli diventa un motivo ricorrente. Ennio, in un certo modo, lo innova. All'aiuto dei musi si unisce infatti la ispirazione interna, dato che il poeta latino porta dentro di sé l'anima reincarnata di Omero. E qui ribadisco la importanza di dopo iniziare una serie di video con la con oddio, ho dimenticato la mitologia greca, sulla mitologia greca. La sua intenzione di inserirsi nella tradizione della epica greca, pur iscrivendo una opera totalmente nuova e diversa nei contenuti e nella lingua, risultava senza ombra di dubbio dal proemio del poema. Così suona il verso iniziale. Musai quae perdibus magnum pulsatis Olympum. O muse che con i piedi il grande Olimpo battere. In queste apostrofi Ennio invoca non più le camene latine, come aveva fatto Livio Andronico, ma le divinità greche della poesia, le muse, la investitura poetiche. Nel seguito del proemio, quanto tempo siamo? 7. Allora, nel seguito del proemio, il poema narrava inoltre un sogno in cui gli era apparso Omero, il quale, dopo avergli esposto la dottrina pitagorica della mentepsicosi, teoria secondo cui l'anima trasmigra dopo la morte da un corpo all'altro vivendo più vite successive, gli aveva rivelato che proprio in lui Ennio viveva reincarnato. Proprio in lui Ennio viveva reincarnata la sua anima. In questo modo il poeta latino presentava se stesso come un secondo Omero, erede spirituale del più grande autore greco. Ennio ribadiva la orgogliosa consapevolezza del suo valore in un nuovo proemio posto all'inizio dell'8º libro, in apertura della seconda esadi, gruppo dei 6 libri. In esso il poeta affermava la propria superiorità linguistica e letteraria sui poeti epici anteriori, che avevano usato il Saturnio come nevio. Il contenuto del poema. La narrazione della storia di Roma aveva inizio dalla caduta di Troia. Il poema collegava, così come del resto aveva fatto già Nevio, il racconto delle origini di Roma con la saga troiana, argomento dei poemi omerici. Quindi nel primo libro il contenuto caduta di Troia e l'arrivo nel Lassio di Enea. Storia della figura di Enea, Livio la chiamerà Enea Silvia, e dei suoi figli Romolo e Remo. Il salvataggio milagroso dei 2 gemelli dalle acque del fiume Tevere, il loro conflitto per la fondazione di Roma, l'uccisione di Remo per mano del fratello e il regno di Romolo fino alla sua morte e divinizzazione. Il secondo e il terzo libro, storia degli altri re di Roma, fino alla caduta della monarchia. Il quarto, fino al 18º, è vicenda dell'età repubblicana con la progressiva espansione di Roma fino al 171 a.C. Lui stile elevato e solenne.
Lo stato frammentario del testo non permette di valutare la struttura compositiva del poema e le tecniche della narrazione. Emergono invece con sufficienza chiarezza le caratteristiche della lingua e degli stili. Ennio crea un stile elevato e solenne, ricorrendo spesso a degli arcaismi che conferiscono ai suoi versi una patina letteraria di preziosi anticarmina e poi nella poesia epica in Saturni, e specialmente sulla allitterazione. Non mancano esempi di un uso esasperato di tale figura, biasimato dagli autori successivi. Così, ad esempio, venne apostrofato Tito Tasio, leggendario re di Curi, che guidò i Sabini contro Roma per vendicare il ratto delle loro donne. Forse da Romolo quando apprende la notizia della sua tragica fine. O Titi tutte tati, tibi tanta turani tulisti. O Tito Tasio, tu, o tiranno, hai arrecato a te stesso così gravi sventura. È questo un caso limite in cui non solo tutte le parole del verso, tranne il monosillabo iniziale, allitterano tra loro, ma ben 5 parole su 7 contengono una seconda T. La sperimentazione stilistica. La tendenza alla sperimentazione stilistica è confermata da altri frammenti come il seguente, in cui è usata una parola puramente onomatopeica. Un caso isolato nell'epica antica. Ad tuba terribili sonitu tarantaran dixiti. Allora la tromba con suono terribili dissi taratatara. La formularità. La originalità di Ennio emerge anche nel modo in cui si accosta a un altro dei procedimenti tipici della epica greca, ossia la formularità. Il poeta latino usa infatti formule da lui stesso create su tipo di quelle omerica, ma senza precisi riscontri nel modello, dando prova, qui come in molti altri casi, di vivo senso artistico. Incti nox prosediti stellis ardentibus apta. Allora avanzò la notte, trapunta di stelle ardenti. Caelum prospexiti stellis fungentibus aptum. Guardò verso il cielo, trapunto di stelle fulgenti. Il gusto del macabro. In altri frammenti desunti dagli episodi di guerra si nota un certo gusto del macabro, non alieno da particolari raccapriccianti, come in questa descrizione di un cadavere. Oscitati in camps, caputi a cervici revolsum, semianimecche, micanti, oculi, lucenque, requiruntum. La testa è staccata dal collo, giace con la bocca aperta nei campi, e gli occhi semivivi ghisano e cercano la luce. L'uccisione del re dei Sabini. Il re dei Sabini, che dopo la fine della guerra con Roma condivise il potere con Romolo, fu ucciso durante un sacrificio dagli abitanti di Laurentum, perché alcuni suoi parenti ne avevano maltrattato l'ambasciatore di Roma. Il suo cadavere fu sepolto sulle colle Aventino. E mi fermo qua perché sono 14 minuti. Domani o dopodomani, insomma, prossima volta, si continua dal sogno di Ilia. Alla prossima.